Passione Avvolge lo spirito tuo di carnali illusioni e fruga nei meandri delle tue domande, come i minuti insettiche in profondità. Scavano la madre terra. Esamina irrazionale le tue paure dentro i tuoi occhi fissi. Inverno di nequizie che alla primavera consegni senza il canto dei sorrisi tuoi. Le parole hanno smesso di essere tali. Cadute in un tempo che scorre brullo e apatico, d'ogni corpo avuto in dono. Giovinezza tua, quante volte ho aspirato a sentirla mia, nell'inopia dei miei anni troppo sterili. Allora è per sempre, nel ravvisare uno sguardo. Nell'ora della delicatezza il tuo silenzio mi carezza il volto. La tua passione attorni all'immortalità e mai sangue fu più vivo. Ma tutti ascoltano la tua gaia di partita, in frammenti di mare e letizia.